Non c'è spazio per i dire... K.O. Round 2, fight! K.O. Round 3, fight! K.O. Round 4, fight! Round 5, fight! K.O. K.O. Round 5, fight! K.O. Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Round 3 Fight! K.O. Fight! You win! Get ready for the next battle! Non c'è spazio! Round 1 Fight! Perfect! Round 2 Fight! Accept! Fight! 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 Perfect! Round 4 Fight! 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 허cussions Five One Fight! Wait! Anker 追 Vil うがって K.O. That You win! Grazie per la visione! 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 Round 1, fight! Round 2, fight! Round 3, fight! Grazie per la visione! Fight! Round 3, fight! Round 1, fight! Round 2, fight! Round 2, fight! Round 4, fight! Round 3, fight! Round 2, fight! Round 3, fight! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 K.O. Round 3 Fight K.O. Round 4 Fight K.O. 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 Final Round Fight K.O. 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 W Youth K.O. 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 Grazie a tutti. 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 K. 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 Grazie a tutti. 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 Yeah? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.